Devi metterti in testa che qualunque cosa tu faccia, Alex ama me e mi amerà sempre. Ti dimostrerò che non è vero. Ti dimostrerò che non è così. Perché quando Alex aprirà gli occhi, si renderà conto che accanto a te si rovinerà. Perché lui è sincero, ma tu sei una bugiarda! Non devi crederle. Quello che dice non è vero. Io ti amo. E quando ho capito che stavo per perderti, ho creduto di morire. Ora basta, amore, calma. Sta calma solo. Ascoltami, amore. Te la senti di lasciare tutto? Tutto, assolutamente tutto, immediatamente? Sì. Di sposarmi e di venire via con me? Sì. Grazie, amore. Grazie.